Calma, il sangue freddo, tutti calmi, anche tu che ti vedo agitato. Vai, 50, ritardo al destra, 2, tieni il sinistra, 5, 20, per destra, 4, tieni, sinistra, 4, condosso, per destra, 5, 2, tempi, 2, tempi, 30, tieni il sinistra, 4, lunga, per destra, 3, dai, non mollare, per destra, 3, per ritarda, sinistra, 3, per a rail, ritarda, il destra, 4, 30, a rail, destra, 4, tieni il sinistra, 4, su ponte, subito, destra, 5, dai, dai, non mollare, per sinistra, 4, per destra, 5, 2, tempi, sporca, a rail, tieni il sinistra, 5, per destra, 5, 100, condosso, e 50, a destra, a rail, ritarda il sinistra, 1, ritarda il sinistra, 1, anche qua, troppo presto, 50, a sinistra, a rovescio, destra, 4, continua, 4, continua, 4, continua, 4, destra, 5, al ponte, sinistra, 3, lungo, per, 3, lungo, per, destra, 3, meno, vai, bravo, meno, per, sinistra, 3, per, ritarda il destra, 4, sconnesso, 20, al vuoto, destra, 1, destra, 4, sconnesso, al vuoto, destra, 1, per, sinistra, 4, lunga, per, destra, 5, taglia, subito, sinistra, 3, sporca, tieni, 30, 30, destra, 3, taglia, subito, sinistra, 3, non tagliare, subito, destra, 3, taglia, per, sinistra, 1, per, ritarda il destra, 1, 20, tieni il sinistra, 5, frena, sporca, destra, 3, taglia, destra, 3, taglia, per, sinistra, 3, 50, al muro, sinistra, 4, 50, al muro, sinistra, 4, 2, tempi, do a mollare, destra, 5, lunga, 50, sconnesso, destra, 4, taglia, in fondo, destra, 4, taglia, per, sinistra, 4, tieni, 50, sinistra, 3, e, 3, questo, e, destra, 4, taglia, sinistra, 4, taglia, destra, 4, non tagliare, sinistra, 3, continua, 3, per, destra, 4, sinistra, 5, frena, destra, 2, per, destra, 3, che sale, al tronco, sinistra, 2, continua, 2, con 2, continua, 2, subito, destra, 3, taglia, subito, sinistra, 3, subito, destra, 3, taglia, subito, sinistra, 2, non tagliare, e, 20, a rovescio, sinistra, 3, continua, 3, destra, 5, sinistra, 4, lunga, destra, 3, non tagliare, dopo il cartello, frena, sinistra, 3, non tagliare, e, ritarda, al destra, 4, per, tieni in sinistra, 3, meno, per, taglia, al destra, 4, continua, destra, 4, per, sinistra, 3, serie di 5, adesso, destra, 5, sinistra, 5, destra, 5, con dosso, alla roccia, attenzione, destra, 2, che gira, destra, 2, che gira, per, sinistra, 4, chiude, 2, che gira, chiude, 2, che gira, 50, misti, destra, 5, diventa, destra, 4, sconnesso, ritarda, al sinistra, 1, 1, 50, ritarda, al destra, 3, chiude, sporca, non tagliare, questa, chiude, sinistra, 5, continua, sinistra, 5, per, tieni il destra, 4, apre, sinistra, 5, e subito a destra, 1, 30, tieni il sinistra, 3, 50, a destra, 3, 50, a destra, 3, all'arancione, ritarda, al sinistra, 3, stai a destra, sinistra, 2, continua, sinistra, 3, per, destra, 1, sconnesso, destra, 1, sconnesso, a rail, sinistra, 5, destra, 5, sinistra, 5, tenilo, 30, ritarda, al destra, 5, lunga, lunga, sconnessa, lunga, lunga, sconnessa, si arriva all'inversione, che è un tornante, sinistro, si arriva all'inversione, qua, bravo, questa è l'inversione, leva, bravo, 100 misti, 100 misti, dai, dai, arrivescio, sinistra, 5, sporca, diventa, 4, taglia, 50, condosso, sinistri, 50, sinistri, condosso, frena, molta attenzione, il destra, 4, frena, molta attenzione, il destra, 4, 30, destri, al palo, molta attenzione, destra, a 2, non tagliarlo, destra, 2, questo, occhio, per, sinistra, 4, sinistra, 4, di nuovo, taglia, poco, destra, 5, non tagliare, vai, vai, non mollare, finito.